Stai lontano da me. Cribbiolino, stai bene? Che? Ti sembra uno che sta bene? Eh? Ho un braccio rotto, ho 3 costole incrinate e nella mia cazzo di ascella mi hanno messo 7 punti. Ho risposto alla tua domanda? No, non sto bene. Peter, mi dispiace tantissimo. Davvero? Guarda, Sonny è tutto un livido, io un rottame, tu non hai un graffio invece. Sì, il dottore ha detto che dormivo così sodo che non ho contratto i muscoli, lo sai, ho il sonno profondo. Sì, infatti, e il tuo cazzo di medico ti ha detto che è preferibile non prendere sonno mentre si guida? Volevo solo riposare gli occhi un secondo. Però la prossima volta cerca di non contrarre i muscoli. Arrivo! Chi è? È il mio migliore amico, è venuto a prendermi, è venuto qui da Dallas. Ottimo, vado avanti. No, non a prenderci, a prendermi. Ci separiamo. E a proposito, è stato un vero cazzo di piacere. Ma siccome voglio avere la coscienza tranquilla, adesso fatti spiegare perché tu non vieni con noi. Ok? Non è perché mi hai fatto buttare fuori da un aereo e mi hai fatto sparare da un federale. Non è perché sei rimasto a guardare mentre un cafone handicappato mi faceva il culo a fettine. E di certo non ti sto lasciando qui perché mi hai quasi fatto morire nella settimana più importante della mia vita. Io ti sto lasciando qui per un motivo che è infinitamente più importante. Io disprezzo la tua persona a livello molecolare. Ok, questo me l'hanno già detto e ci sto lavorando, contento? Bene, sì. Ora senti qua, fa molta attenzione, ti do un consiglio, non ci andare a Hollywood. Il red carpet non è d'oro, è lastricato delle carcasse degli imbecilli cazzoni come te che pensano che andranno lì e sfonderanno. Evitalo, ti prego. La conosci questa? L'ha detta Shakespeare, sai chi è? Sì, l'ho sentito nominare, è un famoso pugile. E comunque lui diceva schivalo. Ti voglio dare un piccolo consiglio amichevole. Nessuno che sceglie di farsi chiamare Hollywood ha mai sfondato a Hollywood. Questa non l'avevo mai sentita. Sonny, mi mancherai da morire. Piccola merdosa faccia di pipistrello. Questo non mi era mai capitato. Bene, così in ti abitui. In tutti e 23 i miei anni di vita!